Perchè mentre tutti brindano con il cuore, andiamo sul brindisi, andiamo sul brindisi che porta bene. Forza ragazzi, alzati se sei sportivo. Vieni per l'altro, vieni per l'altro, vieni per l'altro, ha usato una parola esatta, infamore, condannato, vieni per l'altro. Attenti ragazzi che sta per iniziare la partita, Alfio, Alfio Musmarra.